La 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 la... Guarda, Sofi, le tartarughe! Guarda i Rhinoceronti! Ti piacciono! Sofì Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Bye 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 Bye